Change of Heart è il nuovo lavoro che sta per prendere vita. È dedicato a uno dei miei idoli di quando ero ragazzino, ma anche uno dei musicisti che ancora adesso è tra le influenze più importanti di tutta la mia vita musicale, ed è Pat Metheny. È stato particolarmente bello per me è stato tornare alla musica di Pat dopo tanti anni in cui l'avevo un po' per forzare la mia ispirazione verso altre direzioni, per non essere troppo influenzato proprio dal suo linguaggio. È stato, come credo anche per tanti altri, il ponte dal mondo del rock, del blues, del folk americano verso quello che poi è stato il mio grande amore musicale, cioè il jazz, l'improvvisazione. Quello che ho provato a fare con questo disco è stato veramente scarnificare, denudare il più possibile la composizione. Infatti è un progetto per sola chitarra, c'è solo un ospite, Ivan Lopez, che canta una canzone meravigliosa, le cui parole sono state scritte da Pedro Aznar, che poi la canta in Fair Circle. Che mal sol, su luz, es un pueblo de fantasma. Siesta ahogará, borrará de mis recuerdos la mañana. Más allá parentesi su questo, che Ivan era l'unica voce al mondo che io conoscessi che potesse affrontare questo compito, diciamo. E veramente sono felicissimo del brano che abbiamo fatto insieme. Ma per il resto è un disco di sola chitarra, senza sovraincisioni, senza iper arrangiamenti, senza niente. Suonato proprio con la fluidità della prima o della seconda take. Proprio perché volevo valorizzare la composizione di Pat Metheny, no? E allo stesso tempo metterci un po', forse immodestamente, un po' di quella che penso sia la mia firma, cioè la mia personale interpretazione. Primo giorno di studio ho registrato 11 dei 13 brani del disco, quindi è stata un'esperienza proprio di quelle che è arrivata così, quasi senza che io me ne accorgessi. L'equilibrio più difficile, ma anche più interessante per chi fa musica, è quello di rispettare l'idea compositiva di chi scrive e allo stesso tempo però di metterci la tua firma, no? E trovare un equilibrio, un balance tra questi due elementi apparentemente contraddittori è la sfida che in musica mi è sempre piaciuta di più. Change of Heart, oltre che come omaggio a questo brano che è uno dei miei favoriti, ma soprattutto il significato del titolo. Non dico niente di nuovo se dico che se vogliamo rendere questo mondo un posto poco migliore dobbiamo partire da cambiare il nostro cuore, lo sappiamo tutti benissimo. Se il mio disco servirà a ricordarlo a qualcuno,
sarò felicissimo di averlo fatto. Так вот, что-то.